St. Kevin and the Blackbird. And then there was St. Kevin and the Blackbird. The saint is kneeling, arms stretched out inside his cell. But the cell is narrow, so one turned up palm is out the window, stiff as a crossbeam. When a blackbird lands and lays in it and settles down to nest, Kevin feels the warm eggs, the small breast, the tucked neat head and claws, and finding himself linked into the network of eternal life, is moved to pity. Now he must hold his hand like a branch out in the sun and rain for weeks until the young are hatched and fledged and flown. And since, second word. And since the whole thing's imagined anyhow, imagine being Kevin. Which is he? Self-forgetful or in agony all the time, from the neck on out down through his hurting forearms? Are his fingers sleeping? Does he still feel his knees? Or has the shut-eyed blank of under-earth crept up through him? Is there distance in his head? Alone and mirrored clear in love's deep river, to labor and not to seek reward, he prays. A prayer his body makes entirely, for he has forgotten self, forgotten bird, and on the river bank, forgotten the river's name. San Kevin's e il Merlo. E poi c'era San Kevin e il Merlo. Il santo è in ginocchio dentro la sua cella, braccia tese, ma la cella è stretta. Così deve sporgere il palmo irrigidito come una trave maestra fuori dalla finestra, quando il merlo vi si posa per deporre e preparare il nido. Kevin avverte nel cavo della mano le uova tiepide, il pettuccio, la testina del piumaggio arrabbiato, i piccoli artigli, e scoprendosi legato alla rete della vita eterna, è mosso a pietà. Dovrà continuare a tenere la mano tesa come un ramo fuori nella pioggia e nel sole per settimane, finché la nidiata non uscirà dal guscio per prendere il volo. E siccome l'intera cosa è stata comunque immaginata, immagina tu d'essere Kevin. Come ti appare? Dimentico di se stesso, o in agonia perenne dalla nuca fino agli avambracci doloranti, ha le dita indolenzite, avverte ancora le ginocchia, oppure il nulla ottenebrato dell'oltretomba si è aperto un varco dentro di lui, vaga lontano con la mente, solo è riflesso limpidamente nel profondo fiume dell'amore, lavorare e non cercare ricompensa. Questa è la sua preghiera. Una preghiera recita il suo corpo interamente, poiché ha dimenticato se stesso, dimenticato il merlo, e solo sulla sponda ha scordato il nome del fiume.